Vuoi giocare all'America? Iniziamo? Oggi la presentazione sarà sui dati di tracking con Yannis, che ha fatto il suo tirocinio con noi da settembre fino a oggi, poi torna in Francia, poi tornerà in Parma in gennaio, perché lui è il nuovo data scientist, del club. Ha firmato ieri. La storia! Pasticcini! Sì, io sono qui solo per fare il traduttore, farò tipo il traduttore in Akata, per chi si ricorda meglio i negoti, sbaglierò Alright, thank you for the introduction. So as Seth said, I was working on tracking data during my internship. I'm going to show you what is tracking data and how can we use it. So tracking data basically is the position of each player in both teams and the ball continuously during the game. From the position we can derive the velocity, so here you can see the velocity with the arrows, and the longer the arrow, the faster the player is going towards this direction. What does tracking data brings compared to even data? With tracking data, we have a global view of what's happening in the pitch. We don't just have data on what is happening on the ball, so now we can analyze off-ball movements. Ok, no, molto velocemente, rispetto ai dati normali che avevamo a disposizione, quindi i dati evento, adesso abbiamo la possibilità di vedere tutto il campo e quindi sia i giocatori in possesso di palla che i giocatori in non possesso, la velocità di questi giocatori che è indicata dalle frecce, e quindi la grande novità rispetto a prima è che riusciamo ad analizzare tutti quelli che sono i movimenti senza palla dei giocatori, sia attaccanti che difendenti. So, how can we use tracking data? I'm going to present some standard KPIs. First, from the position, we can, for example, count the number of players in the box or in the half space. We can also detect 2v1 situations. Then, if we analyze the velocity, we can detect overlaps and underlaps in both wings. Finally, if we look at the relative position of each player within the team, we can analyze line holding for the defenders. We can also identify line breaking passes and the pressure that each player is undergoing. Sì, rispetto a prima, analizzando le posizioni, adesso possiamo vedere qual è la nostra presenza in area, qual è la nostra presenza nei mezzi spazi, tutte le situazioni, andare a vedere tutte le situazioni di 2 contro 1 dove si creano. Con la velocità possiamo vedere sia le sovrapposizioni interne che le sovrapposizioni esterne, ad esempio, e con la posizione del giocatore dentro la squadra possiamo vedere tutte le situazioni in cui tiene la linea, tutte le situazioni in cui ci sono passaggi che rompono una linea e tutte le situazioni di pressioni o pressing. Now I'm going to present more developed model that I've been working on. It was introduced by Javier Fernandez, who was data scientist at FC Barcelona. So first, the pitch control. The pitch control is quantifying what area of the pitch is controlled by what team, and how do we infer it. So we first define the influence of a player. The influence is the probability that this player reaches any location in the field. So here you have an example at the top right. So the point is the position of the player, and the arrow is the direction where he's running. So we can see that it's higher in that direction, meaning that if the ball was to drop where the influence is high, the player will be very likely to intercept the ball. So what we can do is summing all the influences
for all the players in both teams, and we have the team level pitch control that we can see here. So, for example, when it's deep red, it means that if the ball was to drop at this particular position of the pitch, the red team would be much more likely than the blue team to recover the ball. Ok, diciamo che con posizione e velocità noi siamo in grado, attraverso questo modello che è stato introdotto per la prima volta dal data scientist del Barcellona, vedere qual è diciamo, la zona di controllo del campo da parte di una squadra. Quindi lavoriamo sul giocatore singolo, quindi sulla sua velocità e sulla sua direzione di corsa, e poi insieme, aggregando tutti questi dati, abbiamo la possibilità per una squadra di raggiungere la palla rispetto all'altra. Quindi qui vedete ad esempio la squadra blu che ha un controllo del campo che varia rispetto a quella rossa. Nelle zone chiaramente più rosse, dove la palla fosse calciata qui per raggiungere da questi giocatori, la zona più blu è l'opposto per la squadra blu. And then what we can do from it is analyze individual pitch control. So at the individual level, what we do is that we see how much the player is contributing to the total pitch control at each area, and it allows to know whether or not the player is in open play. So here, for example, when the ball switches sides, all the players are going toward the right wing, and so it gives all this area for this player. Sì, questo è l'esempio a livello individuale, quindi per questo giocatore potete vedere come varia la sua porzione di controllo del campo. Quando la palla ad esempio viene mossa da questa parte, lui ha questo controllo, quindi qui possiamo vedere anche se è in una posizione giusta per ricevere un eventuale passaggio lungo e altre situazioni. Okay. What we can do also is to assign a value of dangerousness to the control that is to the beat that is controlled by each player, and now we can see the quality of space of this area. So here, for example, we derive a space occupation gain, meaning that in a period, this player is gaining occupation of a dangerous space because at the beginning of the possession he was marked by his defender, but then as he's going faster than his opponent, he's gaining control of the dangerous area. Also, what we can see is the space that is generated by a player to a teammate by dragging a defender. So, in the example right here, this player at the beginning is marked by this one, but actually the run from this player who comes from the midfield is going to drag the defender and leave an empty space here for this one. Ok, poi possiamo determinare anche la qualità dello spazio generato da un giocatore. Qui ad esempio il giocatore rosso ad esempio che sta andando più velocemente del suo marcatore blu, in questo caso sta guadagnando questo spazio perché una palla lunga verrebbe presa da lui. Questo invece è lo space generation gain, quindi la generazione di spazio per un compagno. In questo caso il giocatore che si inserisce, il centrocampista, crea lo spazio per l'altro giocatore attirando a sé il difensore rosso. Corra, scusa, ma quindi è in, come si dice, Se poi con i dati fisici? È correlato l'ha incrociato con i dati fisici il fatto che va a prendere la palla perché sapete la velocità? Sì, cioè, sì. He said to us if it's about physical data. You can answer if you want this, or not, just physical data is. We don't take into account the physical data of each player. It's generic over all players. We have access to his velocity, so he's going faster than his opponent, and so he's gaining the control of this area. Sì, e in realtà il fatto Manu che più che sì, abbiamo il tracking
quindi abbiamo anche, volendo, la parte fisica, però in questo caso ci interessa la velocità. Noi sappiamo che la velocità sua è più alta rispetto a quella del difendente e quindi sappiamo che riceverà la palla, esatto, in quel momento. Ok. Now I'm going to present a more sophisticated model, which is called the expected possession value. So the expected possession value is an estimate of the probability that the team in possession will score at the end of the possession. And it takes into account the whole dynamics of the game, so all the position of the players, the velocities, and the position of the ball. So here we have an example of the timeline of expected possession value. So at the beginning of the possession, Barcelona is in control of the ball. Then there is an interception from the opponent. So the expected possession value gets negative, which means that it's the other team that is more likely to score in the next seconds. Then we can see that Barcelona is gaining control of the ball. They are heading into the box. So at this point here, it said that Griezmann is controlling the ball near the box. And when there is pressure on him, the expected possession value drops because he can, his opponent can recover the ball. So, yeah, you can... Sì, questo è, diciamo, un dato ancora più, cioè ulteriormente più accurato e più complicato, diciamo, che è l'expected possession value, e che misura, diciamo, momento per momento la possibilità per una squadra di fare gol. E quindi in questo caso vedete un'azione che poi dopo vedrete anche a video, parte con un inizio di possesso, poi l'altra squadra recupera la palla, poi il Barcellona riconquista palla, ad esempio c'è un passaggio verso l'area e quindi l'XPV aumenta e poi si riabbassa perché poi c'è una pressione su Griezmann, quindi diciamo che va a misurare qual è la possibilità per una squadra di fare gol con un possesso in un determinato momento. So I'm just going to show the video of this action so that you can understand better. So here Betis is in possession of the ball, and then Barcelona is getting closer to the ball, which is why the XPV was getting higher. And here is the pressure on Griezmann, which makes it drop. And finally it's higher again because they are going to score. So I'm going to explain a little how it is computed. What we do is that when a player has the ball, we state that he has three choices that he can make. He can either drive the ball or make a pass or a shot. And for each of these possibilities, we analyze in depth. So for example here, no, più che altro che si vede tra lui. Allora, questo è per farvi capire come viene, diciamo, computato questo modello. Noi sappiamo che quando un giocatore ha la palla ha tre possibilità che sono il passaggio, progressione, palla al piede oppure tiro. Adesso vai avanti pure, Yannis. So for example, for the passes, what we do is that we compute different components. So first, the pass selection probability. So if all of these are the same situations, the ball is in the feet of the goalkeeper here, and the goalkeeper has many possibilities. We can state that he is very likely to choose an easy pass to his defenders. So it is very likely to occur while more risky passes, like here trying to head to the winger, it's less likely that he chooses this option. Ok.
Questo ad esempio è il modello sui passaggi, per cui sappiamo che il portiere in questo caso è in possesso di palla, le zone verdi scure sono magari i due difensori centrali e il terzino in questo caso che magari si è abbassato. Sappiamo che la palla molto probabilmente, inserendo tanti dati all'interno dell'intelligenza artificiale, sappiamo che la palla probabilmente verrà giocata in questa zona e molto più difficilmente viene giocata nelle zone con meno colore, diciamo. Quindi possiamo capire qual è la sua probabilità di selezione di un passaggio, quale sicuramente sarà su questi due giocatori. And then what we can do is for each option analyze whether or not he's likely to achieve it if he chooses to make a pass here. So for example here, when it's red, it means that he's very likely to succeed a pass. And then when it's blue, it means that he will very likely lose the ball. So here we can see that it's very likely that he made the pass, and it's very likely to succeed if he makes the pass to the defenders. But if he tries to reach the ringer, it will be a loss very likely. Ok, qui possiamo vedere chiaramente che questa è la probabilità di un passaggio di avere successo, quindi nella zona rossa ha alta possibilità di avere successo con quindi i suoi difensori e magari i centrocampisti. Se cerca invece gli attaccanti è molto più probabile che la palla sia riconquistata dalla squadra avversaria. And then the final component is the expected value, so we can see that here so it's red when it's a dangerous area to reach, it's blue when it's a safe area. So here we can see that it's the most red right here, meaning that this area is very dangerous if he tries to reach the ringer, but this model tells us that if he makes this choice, it's very likely that is going to lose the ball. In questo modello invece si va a vedere qual è il valore di un passaggio e quindi sappiamo che nella zona rossa questo passaggio può avere un valore molto alto, quindi può essere più pericoloso per la squadra avversaria rispetto alla zona magari blu, però sappiamo anche che col modello precedente è molto difficile che in questa zona noi abbiamo un'alta possibilità di successo sul passaggio. So all these models can be merged together to compute the expected position value that I showed earlier, or they can also be used separately. For example, if we look at this model here, if we see that the player always chooses a risky pass, it tells us that he takes more risk than other players, or there are also some players that always choose easy passes. If we see that a player is very risky and so if a player is very risky and moreover he achieves these passes, it means that he's a good creative player. Ok, questi tre modelli chiaramente possono essere messi insieme per vedere anche quello che avete visto prima, cioè l'XPV, oppure possono essere analizzati singolarmente. Ad esempio in questo caso possiamo vedere che magari c'è un giocatore che sceglie sempre giocate più rischiose, quindi non va sulla giocata semplice, magari in questo caso il portiere sui due difensori centrali, ma cerca una giocata più rischiosa, però guardando il modello di successo del passaggio possiamo vedere che è un giocatore che sceglie una giocata rischiosa ma la porta a termine e quindi è un giocatore creativo, un giocatore che ha qualità. And if we use the expected position value model, we can see, for example, if a player, when he received the ball, the expected position value was very low, and when he drives it and makes a pass finally, the expected value is high. It means that this player has created danger. So here are some ideas of how these models can be used. Ad esempio un altro modello per cui può essere, diciamo, un altro modo in cui possiamo utilizzare questo modello è vedere magari che un giocatore riceve palla e fino a quel momento l'XPV era basso, ha guidato palla, ha fatto un passaggio, in quel caso l'XPV è aumentato tanto, possiamo
dire che quel giocatore è un giocatore che aggiunge qualcosa alla fase offensiva e quindi è un giocatore da attenzionare o da guardare con interesse. So that's it. Thank you for your attention. Any questions? Manu, hai domande? Manu, immaginare. No, c'è la distanza di... complimenti. Grande. Qualcuno ha domande? Seba, hai una domanda? No, solo per dire che questi dati solo sono disponibili per la prima squadra, non sono disponibili per il settore giovanile, neanche per le squadre femminili ancora. Quindi, sì. Piano piano. Non dobbiamo.